Io volevo farvi n'intro, ma voi sapete chi sono? Io sono Fortu, sono Fortu the Gamer e mi conoscete per Fortnite Quindi non perdiamo tempo e andiamo a giocare Tutta quella roba di iscrivetevi, attivate la campanella, lasciate il like, non mi interessa di niente Ah bello io qui sto in coda, sto provando ad entrare, dice che ci vogliono 10 minuti Non so se ci avete presente il meme di quello che fa... Può entrare Eh lui comunque, è questa tragica Totalmente a caso si è attivato, si è attivato forte Quindi io compro Battle Pass, ma ma se non mi interessa, compra tutto Ma me voglio vedere velocemente Battle Pass Beh questo è evitabile, incommentabile, assolutamente satura come skin Vabbè un po' fanservice, assolutamente fanservice Non sta partendo una canzone perché me la considera copyright Me la considera copyright perché questa è stata remixata da metro, ok scherzavo Mi butteranno giù il video per questa cosa Siamo giocato al forte e ho detto, Jay guardate cosa c'è dietro alla schermata come erano i bei vecchi tempi Ovviamente però le meccaniche sono rimaste quelle insomma di salto e così via Oh mio dio l'M4, non ci posso credere che bello Double pump, devo subito vedere se c'è la double pump Fatemi vedere, vabbè così basterà, eh no Double pump non c'è assolutamente, va bene, va bene Ovviamente oggi giocherà chiunque quindi Oh mio dio Voi siete matti? Questa è la vecchia mappa, io impazzisco Ci stiamo lanciando su tilt, c'è anche il lago C'è Loot Lake Mamma mia, no rega, io impazzisco No, non farò un commentary serio Non potrò mai fare un commentary sensato C'è il mio palazzo No, vabbè voi siete matti Permettiti di pigliare questa chest Ti incarto, guarda, credimi Mi serve qualcuno, voglio fare la prima kill La prima kill, no, questa è un'arma troppo ampia Ci provo, vabbè, è inutile Oh ragazzi, troppo bello, troppo bello Io impazzisco, sono serio Non rego di vedere il gioco così con sta grafica Ora, ora tilted Sto veramente rompendo Questo intero video sarà io che farò così Non ci potrà essere altro in questo video Cioè io sto rifacendo lo stesso giro Lo stesso loot Che credo di aver fatto per non so quanto tempo Eh, vabbè, ora giustamente Stando a giocare chiunque C'è gente pure non capace Vabbè, ci posso stare Oddio, un assalto non mi farebbe schifo però Cioè, non vorrei di Magari sono un po' cattivo io però A parte che Com'è possibile che ci sia così poca gente qua a tilt? Scusami, infatti sta uno là Oh, oh Eh, questo lo vedo studiato, eh Questo lo vedo un po' troppo studiato Per i miei gusti Calmo Questo mi fa accadere? Se facessi così Uh, uh No, non doveva andare così Non volevo fargli allertare fino a questo punto Uh So ancora farlo? So ancora farlo, madonna Che bello Insomma, mi ammazza sicuro Sono vivo Ma ok È stato proprio il rumore degli spari basso Beh, comunque, ora che c'è un po' di tranquillità Fatemi sistemare un po' l'audio Cosa? La giagona No, non ma Non sapevo ci fosse la giagona Perché io non mi sono informato sugli oggetti che ci sono Vabbè, io se non vinco il mio primo game Chiudo il canale qui Ma io suppongo che questo qui sopra sia fatto Bello male Ah Oh, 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 oh Ok C'è più di uno sopra Vabbè, facciamoli faitare un po', eh Ah Ok Se torna a fare seriamente Ho questa vaga impressione Ok No, questo non è un tizio tranquillo Questo non è un tizio che ha iniziato a rigiocare Questo non è un tizio che ha iniziato a rigiocare assolutamente Fra, mi sa che non ti ricordi proprio come si gioca, eh Non te lo ricordi benissimo Questo è un piccista di quegli incalliti Brutti proprio pure Amori, ma quanta vita aveva Mamma mia, meno male che nessuno sa giocare Ah, li hanno faitato Vabbè, giustamente Nella mitica Shifty Shafts Vabbè, io ricordavo il nome in inglese Ma è un bot Perché era un bot? Perché ci sono bot? I server sono pieni Stanno sgrondando di gente Sono stati chiusi Per due ore Credo proprio perché la gente era troppa E tu cosa fai? Mi metti un bot in game? Ah, peccato Quarto ragazzi Che roba Questo era pure morto Ma questo muore sicuro Per safe Cavolo Prima persa Mannaggia a me Prima siamo stati presi dalle emozioni È stata più una cosa Vabbè, torniamo a pinnacoli Sì Ma ora si va di testa, eh Ora si va per le kill Prima non so quante ne ho fatte Sapete, non ci ho fatto caso Uno con rampino Stiamo attenti Eh, questo si diverte Eh, non si diverte È più peccato E questo è un altro bot? Vabbè E ti è andata male Però Bello Bello Si è posizionato bene Qualche armi aveva Sapete che mi fa stranissimo Che si siano buttati tre gatti A Tilted Cavolo Su TikTok Vedevo tutta la gente che faceva Ah, non vedo l'ora di lanciarmi a Tilted Sì, a voglia Se sta Qua Mi sono chiuso con lui dentro? Avevo acceso l'uomo bananito Eppure l'uomo bananito Mi sembrava saperne Vabbè, GG per lui Proviamo a salire Wow, guardate Sta casa tutta distrutta Lì stava pinna Madonna, c'è qualcuno Ok, sono stato Molto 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 Negligente Veramente tanto E questo è anche forte Madonna del signore Ah, sta salendo qualcuno Ah Voglio andarmene Morto Questo a terra Manca l'ultimo Sapete che potrei vincere Chiudendo questa persona Fuori safe Lo potrei fare Però è uno spreco di materiali Va a finire Che poi lui riesce a salire E io Le prendo Quindi lasciamo sta Oppure non ce ne frega nulla E lo famo Lo famo? Lo famo, dai Ah, ma la safe dov'è? Ah, da questo lato Sì, sì, ho vinto Ragazzi, ho vinto Lo blocchiamo sotto Lo blocchiamo sotto No, non può Devo solo salire Ok Eh, questa non me l'aspettavo Per esempio Questa è stata un po' Questa è stata un po' Unexpected È d'onesto Uh, morto Ti è piaciuta Bravo Voleva chiudermi E ci sono le trappole Perché lui le ha piazzate Ci sono GG Prima win Sull'OG Fortnite Per il fortu Sarebbe mentire Dire che è lo stesso Fortnite Io non ho la mia vecchia squad con me Siamo cresciuti E le vibe sono cambiate Però Un po' ho sentito l'emozione Di giocare con piacere a Fortnite Cosa che ormai avevo perso da anni Vi ammetto Quindi iscrivetevi al canale Attivate la campanellina Lasciate like Commentate Perché i video su Fortnite Torneranno Torneranno